Buongiorno, sono Vincenzo Vendigni, professore ordinario presso l'Università degli Studi di Padova. Svolgo la mia attività clinica all'interno della clinica di chirurgia plastica, diretta dal professor Bassetto, nell'azienda e ospedale Università di Padova. Da molti anni il nostro gruppo si occupa delle problematiche legate alla parete addominale, cercando sempre di coniugare ricerca, innovazione, attività clinica e didattica, nell'ottica di fornire un percorso personalizzato a tutti i pazienti. La buona notizia è che la diastasi dei muscoli retti può essere trattata in una maniera personalizzata per ciascun paziente. Il primo passo sarà sicuramente una visita specialistica per individuare la problematica e la rilevanza di questo problema. Nei casi più lievi può bastare la fisioterapia per ripristinare il core muscolare e ridare fiducia alla donna. Nei casi più complessi, invece, bisogna ricorrere alla chirurgia ricostruttiva, che si può avvalere o meno anche della consulenza del chirurgo generale, nell'ottica di svolgere sempre un lavoro di equipe multispecialistica, che ci è permesso proprio all'interno di un'azienda ospedale Università di Padova. Quando affrontiamo casi più importanti, è importante ricorrere a quella che viene definita chirurgia plastica ricostruttiva, per cercare di ricostruire la parete addominale e quindi ridare una funzione perduta alla donna. Spesso ci si può avvalere anche della competenza del chirurgo generale, quando magari, oltre alla diastasi, si presentano grosse problematiche di tipo erniario. Oggi però non ci fermiamo più alla semplice correzione chirurgica. Siamo nell'era della chirurgia e della medicina rigenerativa e quindi cerchiamo sempre di capire, come chirurgia plastica, quelle che sono le basi delle problematiche, delle patologie della parete addominale. Assieme all'Istituto di Anatomia Umana abbiamo studiato da un punto di vista morfologico ed istologico le caratteristiche proprio dei tessuti connettivali della linea alba, vedendo che nei pazienti soggetti a diastasi dei muscoli retti sono poveri in fibre elastiche ed in fibre collagene, presentando quindi delle caratteristiche proprio di debolezza delle fasce. Queste evidenze scientifiche di ricerca, assieme all'Istituto di Anatomia, hanno cambiato quello che è l'approccio chirurgico alla diastasi dei muscoli retti, che è passata da una ricostruzione semplicemente meccanica a una ricostruzione rigenerativa. Si prediligono quei materiali che favoriscono proprio la rigenerazione dei tessuti, permettendo quindi un recupero ottimale il più possibile simile alla normalità. La ricerca infatti ci ha insegnato che per curare la diastasi non serve semplicemente riportare i muscoli al loro posto, bisogna rigenerare, ricostruire la parete addominale. Oggi la chirurgia della diastasi non significa solo esperienza del chirurgo, bisogna anche ricorrere alle nuove tecnologie. Presso l'azienda ospedale Università di Padova abbiamo la possibilità di avere a disposizione nuove tecnologie per la distribuzione dei tessuti, si tratta di tecnologie a basso impatto termico, che quindi danno un minor danno tessutale, tecnologie che permettono di favorire la retrazione cutanea, basate sulla combinazione di radiofrequenza e plasma elio, tecnologie che permettono una sutura più duratura e stabile della diastasi e dei tessuti cutanei grazie all'utilizzo delle suture autobloccanti e ad anche tecnologie che permettono una migliore guarigione delle ferite, come ad esempio la pressione negativa incisionale. Perché riteniamo che l'innovazione scientifica significhi soprattutto maggior garanzia di risultato e maggior sicurezza per i pazienti. La nostra mission come universitari è la formazione, la didattica. Assieme a clinica e ricerca abbiamo l'obbligo, il dovere di formare le nuove generazioni di chirurghi e di trasmettere le nostre conoscenze. Questo presso l'Università di Padova si esplicita attraverso la scuola di specializzazione in chirurgia plastica ricostruttiva ed estetica, attraverso il master di secondo livello in chirurgia morfofunzionale e grazie alla nuova istituzione di un nuovo corso di perfezionamento dal titolo Rebody, chirurgia plastica del rimodellamento corporeo e chirurgia plastica post-bariatrica. In Veneto, per la prima volta in Italia, sono state estese le linee guida di indirizzo regionale per il trattamento delle patologie della parete addominale. E questo, soprattutto per la diastasi dei retti, è un passo molto importante perché permette ai pazienti con una patologia riconosciuta di accedere al sistema del Servizio Sanitario Nazionale. Queste linee guida prevedono che pazienti affetti da diastasi dei muscoli retti dell'addome di diametro maggiore o uguale a 5 cm o che presentano ernie o disturbi funzionali possono avere l'accesso alle cure in regime di convenzione col sistema sanitario
in quanto non si tratta di un intervento di chirurgia estetica, ma di un intervento con finalità funzionali e ricostruttive. Questo rappresenta un importante riconoscimento del fatto che la diastasi è una patologia della parete addominale e non solo un difetto estetico, e quindi a tutti gli effetti può essere trattata nel nostro ospedale. In Italia un ruolo fondamentale è stato svolto dall'Associazione Nazionale Diastasi Donna, un'associazione che negli anni si è sempre spesa per questo tipo di problematica, sensibilizzando le relazioni tra istituzioni, professionisti sanitari e pazienti, e soprattutto è stata in grado di accompagnare i pazienti nell'individuare la giusta struttura e di seguirli nel loro percorso di cura. Un percorso di cura che, ripeto, è sempre più personalizzato. I pazienti hanno bisogno di una guida per essere indirizzati verso i giusti professionisti e la giusta terapia. Il messaggio che vorrei lasciare a tutte le donne, a tutti i pazienti, è che non bisogna convivere con il disagio funzionale, con il dolore, il disagio psicologico, spesso di tutti i giorni nella vita quotidiana, sociale e familiare. Ci sono possibilità di trattare questa patologia, queste possibilità vengono offerte anche dal sistema sanitario. Quello che è importante è rivolgersi alle giuste strutture, ai giusti professionisti ed intraprendere quindi il giusto percorso di cura.